Musica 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 Pettero furtone forza Musica Musica Chisto cazzo americano va Chisto viene va Musica Musica E' ma la sigaretta Che vuoi fare, Marco? Ti ammazzare sto figlio e buttano, ma? E' Vincent. Ti ho un cazzo, Vincent. Il due non mi deve dire che devo fare. Andiamo. Dammi la pistola, forza. Tu, dammi la pistola, che parlo? Sì. Oh! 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 Grazie a tutti.